Ciao amici sportivi, oggi Chioggia, seconda tappa del GP Maestoso 2024 e in questo breve pre-gara ho l'onore di scambiare due chiacchiere con il pilota del team Chiave Novo 63, Toby. Ciao a tutti, ciao friends. Oggi quindi si va a Chioggia, è stata una scelta dell'ultimo minuto perché fino a qualche giorno fa dovevamo andare a Cattolica, ma si è scelto alla fine di ritornare a Chioggia per il giusto tempo. Alcuni ci ritornano, ma per altri è la prima volta su quel circuito, come te? Sì, in realtà credo di essere l'unico a provarla per la prima volta ed è un punto a sfavore. Vedremo come andrà, sicuramente avrò un passettino un po' più lento degli altri che alcuni ci hanno già corso anche 2 volte. Cercheremo di fare il possibile e insomma vedremo come andrà. Beh, come dire, a Pomposa hai fatto dei buoni risultati per il team, vedo un leggero miglioramento. Credi di riuscire a fare gli stessi risultati o forse anche meglio pure qui? Allora, a Pomposa abbiamo trovato un buon passo, non mi dispiaceva, però so che non era ancora buono per stare lì con gli altri. Diciamo che ho avuto la fortuna di essere un po' più costante rispetto a chi si è girato come Umbe e Pippo, nonostante poi comunque Pippo mi abbia passato. Però insomma abbiamo comunque trovato la cerchia e proviamo a risolvere i problemi strada facendo e non so qui a Chioggia appunto come andrà, sarà la prima volta e lo scopriremo insieme. Non c'è mai da avere paura delle prime piste, però, come dire, c'è qualche pilota che ti preoccupa un po', qualche rivale? Sì, fondamentalmente sì, la persona che mi preoccupa di più sono io, perché appunto non conoscendo la pista ho paura di quello che il mio cervello potrebbe dirmi o di quello che il piede potrebbe fare, quindi dai, vediamo, sì, diciamo che la paura di girarsi è tantissima, però sì, credo di poterla combattere magari in mezzo al gruppo e anche lì lo riscopriremo strada facendo. Parole molto interessanti, Toby. E adesso linea al Greg Tech Room per una breve analisi della pista. Eh sì friends, eccoci qua, infatti siamo qui in questa super location e andiamo ad analizzare quello che è un giro a Chioggia Kart. Video offerto da Rip Drives che ringraziamo. Partiamo, curva 1 in pieno, curva 2 in pieno, poi si arriva alla curva 3, super complicata perché è una staccata che si fa con tutto lo sterzo verso destra, il posteriore che spazzola, veramente difficile. Poi si arriva alla curva 5, 6 e 7 che vanno raccordate in modo perfetto per essere veloci e abbassare quel tempo sul giro. Poi a sinistra curva 8 super veloce e poi fuori a cannone per la curva 9 per andare verso la staccata di curva 10, l'ultimo punto di sorpasso di questa pista. Si arriva alla staccata di curva 10, super complicata, bisogna prendere bene i riferimenti, poi curva 11 a sinistra ed è così, un giro a Chioggia. Ci tiene l'esterno anche qui, adesso è interno per lui. Avicinissimo. Fede c'è, fede c'è, fede c'è, fede c'è. E buongiorno amici sportivi, eccoci finalmente alla seconda tappa del GP Maestoso. Cambio improvviso, non siamo più a Cattolica a causa meteo, oggi ci troviamo infatti a Chioggia, come potete vedere dalle immagini dei piloti che sono appena arrivati in pista ed eccoli qua, che stanno controllando tutti, si stanno un po' studiando la pista e vediamo qualche sorriso malinconico. Siamo arrivati a Chioggia inaspettatamente dopo che non sembrava essere presente nel calendario per la terza stagione in fila. E invece eccoci qua, qualifiche disputate e molto interessanti. Vediamo nell'ultima fila Toby, il distacco di Toby è preoccupante, 1,5 secondi di ritardo dalla pole position, sembrerà difficile da rimarginare. Ma Pippo è la vera sorpresa perché non si aspettava Pippo in ultima fila dopo una incredibile Pomposa che lo vedeva quasi come contendente al titolo. Forse adesso si ricalibra. Gira negli stessi identici tempi della terza fila però, perché Umbe e Matte hanno lo stesso identico ritmo che ha anche Pippo. Anche Umbe sottotono però rispetto a Pomposa. Vediamo allora la seconda fila con un Tart eccezionale. È arrivato a Chioggia promettendo risultati e sembra che possa mantenere questa promessa. Dietro a Fede in terza posizione, si è ripreso dai brutti risultati di Pomposa e si mette di nuovo in top 3 dove merita di stare. Harry ancora una volta manca la pole position di un solo decimo ed è dietro a Greg che questa volta parte proprio in pole position dove si è piazzato in qualifica con il tempo fucsia. Ed ecco quindi che vediamo tutti i piloti schierati sulla griglia di partenza. E il semaforo sta per diventare di un verde splendente. Pistole di gas. E via con la carambola, la grande partenza di
di Tarta che affianca subito Henry. Ed eccoli subito in bagarre, infatti li vediamo che lì nel gruppetto centrale c'è Sono affiancati. subito, esatto, un affiancamento. Ma vediamo che ha la meglio Harry che si mette aspetta, davanti, perché- ma Tarta si affianca subito, si butta dentro e sono ancora lì appaiati, uno di fianco all'altro. Ce la fa a difendere la posizione. Fede invece gliel'ha presa subito, si è messo secondo a inseguire Greggy. Attenzione Umberto all'interno di Tarta adesso. Le posizioni qui si scambiano. È la fiera dei sorpassi mentre andiamo sul rettilineo lungo dietro per il primo giro. Intanto vediamo, attenzione che Fede cerca l'attacco. Problemi, Greggy, problemi. Greggy perde 2 posizioni. si è allargato un sacco. Cosa Ha è perso successo? un sacco di tempo. Attenzione, altro incidente qui. Mamma mia, il midfield si è inchiodato in quella curva. Ma cosa è successo a Greggy? Ha frenato prestissimo. Vediamo il replay. Vediamo intanto il replay di Umbe che, ecco, cosa è successo al centrogruppo. Qua Tira fuori È stata Tarta. una cannonata. Se l'ha proprio cannonato. Fortunatamente il pilota di Ostellatese è rimasto indenne. Però Greg ha perso tantissimo anche sui primi È 2. inspiegabile, sembra quasi che abbia mollato di spontanea volontà il gas. E intanto vediamo che ne guadagna Fede ma anche Harry, perché adesso sono sempre come al solito loro due là davanti. Sono vicinissimi. Harry si è attaccato a Fede a tal punto che lo sta provando a infilare in qualsiasi posto adesso. E non mi meraviglierei se tirasse la staccatura adesso, perché E lo infatti si affiancano. Si butta fuori. È vicinissimo. Attenzione, prova a si prendere butta la dentro. leadership. È largo. Ma Fede largo. riesce a rincrociare e a rimettersi davanti. E intanto Greggy ne approfitta e si riporta dietro. questo- Quindi forse non era un danno permanente. Si vede che ha sbagliato un attimo la staccata, magari l'emozione. È Un stata- po' strano vederlo fatto da Greggy. Ma intanto adesso vediamo con il centrogruppo e verso il fondo vediamo che la classifica rimane praticamente sempre quella. Sono scornate al centrogruppo perché Filippo, Matteo e Umberto si stanno scambiando posizioni come se non ci fosse un domani, curva dopo curva. Ma la nostra attenzione è incredibilmente davanti, perché i 3 affermati top team del GP maestoso sono in bagarre completa. Sembrava un problema quello di Greg, ma direi a questo punto che non lo è, perché è Assolutamente molto stato vicino. risolto, perché guarda, li stanno Anzi, girando eccolo come un adesso! trenino e si è buttato dentro. Mamma mia, che sorpasso cucitissimo sul cordolo. Come ha fatto a stare così cucito È sul cordo? incredibile. Sembra un sarto oggi Greg. Attenzione, perché è già di nuovo dietro Fede e forse è pronto a riprendersi la prima posizione che ha misteriosamente perso in circostanze non E spiegabili. intanto vediamo che anche Tarta riesce a prendere un po' di distacco dal gruppetto dietro e cerca forse di andare a prendere 3 davanti, ma che sembra quasi impossibile la missione, perché guarda, li stanno girando a trenino. Sono un cazzo di vagone dietro l'altro. Sono a un ritmo forsennato i primi 3. Però mi sta stupendo Tarta, perché sta andando molto bene. Non mi aspettavo un distaccamento Vediamo così. la staccata qua. Oddio. Prova l'affiancamento ma non ce la fa. Oh, anche qui, E mamma Fede mia. riesce a chiudere e a stare davanti a Greggy. Molto difficile, visto il sorpasso che ha fatto prima su Harry. Ma si stanno anche toccando un po' tutti. Guarda Greg come esce dalla scia. Adesso è veramente vicino. No, è troppo ma vicino, non lo è fa troppo qua, vicino. non lo Però fa intanto qua. vediamo qua tra Umbe e Pippo c'è un po' di scontri. E Matte sembra aver perso un attimo il passo. Non Sì, sembra riuscire a Matte stare ha lì perso troppo un po' di dietro. terreno, mentre Pippo invece è veramente vicino. Intanto vediamoli che anche Harry si è rifatto Vediamo di nuovo Pippo qua sotto. dentro. Pippo sorpassa Umbe lì alla 7, dovrebbe essere quella, forse la 6. E attenzione, di nuovo sul rettilineo Guarda, questi principale. 3 davanti sono un trenino, il trenino Thomas. Greggy totalmente Ed esterno. eccoli, attenzione, un contattino, un contatto, ma Un contattino le- bello pesante qui. Le posizioni però rimangono invariate. Non pensavo che ci saranno diciamo penalità dalla No, ma direzione. è fuoco qui, Ma- ci sono sportellate come se non ci fosse un domani. Intanto Matte ha ripreso il gruppetto dietro con lo scontro che c'è stato ed è Ecco, adesso infatti all'interno di spunta Pippo. all'interno. Ce la fa, la prende fa. la 6ª posizione della gara. Mentre Greg Tanto vediamo Greg all'interno di Fede. Oh, Adesso si trova all'esterno, non ce la è può nel punto fare. cieco della telecamera, adesso è all'esterno. L'ha passato all'esterno. L'ha passato all'esterno, L'ha passato incredibile. all'esterno. È Un incrocio incredibile. fenomenale da Quindi parte adesso del vediamo pilota se riuscirà a veneto. cercare di scappare o cosa farà. Attenzione Intanto anche Harry. vediamo qua che mia. sono subito ancora attaccati. Fede non vuole mollare assolutamente. Non ha proprio intenzione di mollare Fede dopo il brutto risultato di Pomposa. E questa è la conferma che era il kart, era la Peugeot a non avergli fornito la giusta macchina da corsa, perché stavolta sta veramente andando forte. Intanto continuiamo a vedere un altro trenino qua dietro, Umbe, Matte e Pippo, che se li stanno dando anche loro di santa ragione. Oh, Poi intanto adesso guarda, Fede Fede all'interno. Prova a fare la stessa cosa che ha fatto Greg il Però è giro difficile prima. all'esterno. Vediamo come quasi escono. impossibile, Sembra avercela fatta, no? No, invece Greggy Harry davanti, anzi, Harry è riuscito a prendere su Fede. è riaffiancato adesso. Arrivano insieme alla staccata e Henry Fianco prende la l'altro, posizione. Harry viene dietro Fede.
Ah, è incredibile. Vediamo che Tarta si sta un po' avvicinando, con calma, grazie. calma. Tanto vediamo qua lungo chi è Matte. Matte, ha fatto un lungo, è andato un po' troppo di traverso. Attenzione allora, Fede di nuovo prova all'interno di Harry, c'è qua. All'interno, prova a tenerlo all'esterno. Adesso la curva è a suo favore e Harry è ancora lì. Infatti riesce a tenerlo dietro. Vediamo. Non devono assolutamente far scappare Greg perché non farà sconti sul cronometro. Assolutamente no. Ci ricordiamo di Xtrema l'anno scorso, è stato un disastro. Per gli altri era una categoria a parte Xtrema l'anno scorso. Lì davanti Greg ha tutte le carte in regola per scappare, ma non lo sta facendo. Anzi, Harry gli si sta ricucendo dopo un po' di bagarre con Fede, portandosi dietro anche proprio il pilota della Peugeottina. Mentre di nuovo qua dietro il trio Lescano, forse sono loro quelli più da rissa da bar di questa gara, perché si stanno veramente scornando. Non si chiederanno permesso o scusa dopo un contatto. E Umbe comunque bravissimo a riuscire a tenere dietro due mostri come Pippo e Matte, che vogliono assolutamente passare a tutti i costi, anche perché sono nelle posizioni scomode del campionato. Tarta l'ha sempre detto, Umbe ha un metodo di difesa che anche se è più lento in quel punto tu non lo passi, si parcheggia nella traiettoria ideale e non c'è verso. Mentre Henry ha veramente preso Greg e si sta ricompattando completamente il trio. Io sono continuamente meravigliato da Tarta, che è più vicino al gruppo davanti che a quello dietro di lui. Nella scorsa gara l'impressione era quella di vedere uno Stellatese in sofferenza, mentre in questa un attimo gara che è stato un affacciamento di Harry. Wow, si è affacciato all'interno di Greg. Come fai a sorpassarlo in staccata? No, lì non si poteva. No, è impossibile. Greg in staccata è difficile, frena. Vediamo Pippo sull'interno di Umbe. Ha tenuto e attenzione l'attacco. In teoria dovrebbe avere la prossima curva a favore. Infatti ce la fa. Mette dietro Umbe, che appunto stavano dicendo stava difendendo veramente magistralmente. Intanto vediamo infatti qua. Si è dovuto all'esterno. Cerca l'incrocio, ma non ce la fa. È impossibile lì. Anche Fede adesso è completamente attaccato. I tre di nuovo loro, ancora loro, sempre loro nelle posizioni da podio. Adesso di nuovo Henry. Adesso si affaccia all'interno ancora, ma non ce la stavolta fa, è impossibile. Greg sembra non staccare mai. È evidente. 20 metri dopo, non si sa come faccia. È evidente che nei primi settori Henry si fa sempre molto sotto a Greg, ma è difficile battezzare una staccata più lontano di dov'è. E intanto Fede lì dietro che forse sta cercando di studiare un modo per capire anche di come approfittare della bagarre lì davanti. E infatti non perde il passo assolutamente. Ed ecco, attenzione, si affaccia ancora. Di nuovo affacciati, di nuovo attaccati. Anche Fede che è vicinissimo al paraurti posteriore di Henry. Adesso però è interno. Adesso è uscito bene. Si fa spazio, forse con anche una carenata qua. E attenzione, si mette davanti. Ce la fai anche Fede. Si affianca a Greg di fianco all'esterno, ma non ce la fa. Henry prende la leadership. E adesso anche Fede prova a bucare Greg. Forse un attimo di difficoltà. Forse non si aspettava Henry lì in curva 2. Si è dovuto inventare anche lui un sorpasso, diciamo, fuori dagli schemi. Qualcosa non in staccata ma in uscita, dove si è sempre visto avvicinarsi molto spesso in quella curva qua. Ma adesso incredibile. Vediamo se è Harry allora a tirare lo strappone. Vediamo se davvero hanno tutti e tre lo stesso passo, o se adesso, dopo che ha comandato la gara Fede, dopo che ha comandato la gara Greg, forse adesso è Henry quello che prova a tirare lo strappone per scappare. Vediamo Matte che si affanca su Umbe, ma non penso che ce la possa fare, anche perché la prossima curva sarebbe all'esterno. Infatti non ci riesce. Pippo intanto non riesce a scappare. No, anche loro stanno girando sugli stessi tempi. Umbe si attacca e attenzione, un po' di colpi qua e là. Ruotate scarenate qua dietro. Veramente è il Far West, con dei pistoleri, gli autoscontri veramente. E allora questi qua sono cuciti, uno attaccato all'altro, è io incredibile. credo che qui Harry con strada libera ha provato a tirare uno strappone, ma non c'è verso. Sono tutti lì i tre piloti che stanno tenendo la testa di questa gara dalla partenza. Allora vediamo, Pippo è ancora in quinta posizione. Si sta giocando la maniera di rimanere davanti al midfield di questa gara, dove veramente se ne stanno vedendo di tutti i colori. Tanto vediamo che Tarta va un po' in solitaria in mezzo ai due grupponi e nel panino letteralmente. Vediamo qua che Matte decide di fare un drift. Matte un po' in sbandata, cerca di prendere i clipping point, punti drift per lui. Peccato che non si ricorda che non vengono assegnati in questo campionato. Attenzione, Henry uno strappone l'ha dato, solo che l'hanno seguito dietro, a parte che sembra aver perso qualcosina, ma sono comunque sempre sono lì. Decimi, ma neanche decimi, sono centesimi quelli che ha perso Fede. Sono scoregge, sono ruttini, non c'è niente. Però stanno andando forte. Attenzione, Umbe si è buttato dentro.
Mamma mia, lì dietro davvero i punti di staccata li stanno riimmaginando ogni giro. L'ultima curva è davvero difficile da fare, è una staccata dove si arriva molto forte, Ma di riuscire nuovo a Pippo. essere precisi come abbiamo visto prima Greghi. Ma di nuovo Tanto Pippo vediamo Pippo che all'interno. si butta dentro. Vediamo Umbe la difende all'esterno, bella. Bravo Umbe, bella, bravo bella, Umbe. bella. E questo ovviamente è riattaccato Matte completamente. Greghi è molto vicino a Henry adesso, che difende Vediamo l'interno. all'esterno, Prova cercherà un incrocio. ma un incrocio molto particolare perché comunque Henry è Però, uscito molto forte. però attenzione perché qui forse è uscito molto bene. Henry deve stare cucitissimo. Lo sa, lo fa. Greg allora prova dall'esterno, ma qui non c'è verso, sono tutte curve a destra. E quindi però mamma mia è nel sedile con lui. È un biposto quello Sì, lì sì, è davanti. diventato il suo zainetto, dentro c'ha la merenda, l'acqua e le patatine. Guarda quanto distacco hanno preso i tre con il ritmo infernale che hanno impostato. si Tarta vede- ha perso molto, nonostante stia comunque allungando ancora sui tre ancora dietro. Mi sento di dire che Adesso Tarta sono comunque in attaccati. confronto dietro ha veramente trovato l'esagona. Adesso sono ma questi attaccati. qua davanti è incredibile. Oh! E attenzione al contatto! No, non ci credo! Fede Non gira ci Greghi! credo! Fede Non gira ci Greghi, credo! incredibile! Greg è fuori adesso, è davanti il muro, Passa non ce l'ha anche retro, Tarta. arrivano i Marshall, disastro per Greg, disastro, Vediamo il replay, rivediamolo. ma attenzione, si è buttato molto cattivo, però Greghi aveva chiuso molto forte nell'ingresso della curva. E lì è difficile stabilire davvero cosa è successo. Sicuramente Fede ha visto uno spazio che alla fine si è rivelato non esserci. Disastro! Disastro, Greg assolutamente. si trova adesso in penultima posizione. Terrificante perché adesso è dietro a tutti tranne Toby. Ma vediamo che intanto sicuramente adesso andrà ancora alla cazzo perché vediamo che mancano Ma ancora il ritmo 7 minuti buoni ha di sicuramente gara. il ritmo per mangiarsi tipo modi piranha i tre che si trova davanti. Fra una sportellata e l'altra probabilmente passerà lui. Il problema è che questo consegna nelle mani di Henry una grandissima occasione di vittoria. Adesso difficilmente. Sì, perché comunque Fede ha perso anche un po' di tempo, quindi tanto, non riesce tanto tempo. adesso ad essere abbastanza attaccato. Vediamo se riuscirà a ricucire. Intanto vediamo che Tarta si avvicina un po' a Fede. Fede che forse ha perso anche un po' il passo. Sicuramente è stato un po' stordito. Vediamo adesso Pippo su Umbe nel solito punto, ancora in curva 1, ma stavolta non riesce a Umbe inserirsi. all'esterno però è riuscito a frenare molto più tardi. Greg molto si è più tardi. incollato. Guarda Greg che ormai è già lì. Mi meraviglierei se alla fine di questo giro non fosse già davanti a tutti e tre. Potrebbe essere. Sarebbe scandaloso, veramente. Sarebbe davvero qualcosa che fa capire insomma il ritmo infernale che ha. Intanto Henry è davvero lontano adesso. E attenzione, guarda intanto Greg che dall'interno ne ha infilati due e adesso c'è Umbe. Però chissà se riuscirà a tornare in zona podio, perché Tarta ha un ritmo bello forte ed è molto lontano da questi tre. Quindi in 5 minuti e 41 che rimangono più un giro, ricordiamo che questa è l'unica gara di durata fra virgolette del GP maestoso, la più lunga qui a Chioggia. È Questo una sorta di endurance. Adesso vediamo se Umbe comunque riesce a tenere abbastanza dietro Greghi per non riuscire a fargli recuperare su Tarta. Ma ragazzi, Greghi è diventato il problema è che si infila. la maglietta di Umbe. Cioè, il guarda, problema è è che già di guarda, vedi che fianco. si infila. È già di fianco, è già di fianco. Tu È puoi incredibile. tappare i buchi, ne fa uno lui, ma Vediamo non come come Tarta. Attenzione, adesso escono, ma probabilmente infatti guarda, lo si affaccia. affianca, frenerà in un'altra capitale, lo fa, si porta davanti. Incredibile. Non c'è verso in questi. Intanto cos'è successo qua dietro? Vediamo Matte dietro a Pippo. E cos'è successo? Qui poteva provare a infilarsi. Credo che bello, se questo è un sorpasso, e questo è un sorpasso, ha fatto veramente un sorpasso. È un ottimo incrocio di traiettorie. Ha fatto un sorpasso con la testa invece di infilarsi in un posto rischioso dove c'era sicuramente la carenata. Si è allargato, ha preso velocità e ha superato Pippo. Devo dire una mossa che mi ha sorpreso, molto, molto interessante come sorpasso. Vediamo Greghi è già di nuovo davanti a tutti e sta adesso cercando un ritmo per martellare e andare a prendere anche Tarta. Ma 4 minuti sono davvero pochi se guardi la davvero distanza pochi, su pista. Dobbiamo ricordare Henry... anche in un giro li ha presi tutti e tre quelli È del vero, è vero. finale. Però adesso Henry è adesso al nuovo giro. Fede esce dall'ultima curva. Tarta adesso è nell'ultima curva e Greg c'ha ancora tutto il rettilineo del dietro. Guarda, vedi, Henry entra nelle stesse inquadrature adesso, ma Greg è molto lontano. Non so se riuscirà a prendere Tarta nonostante il suo ritmo infernale. Più che altro vediamo se qualcuno dei piloti che ha dietro riescono ad incollarsi a lui per avere un ritmo più elevato. Per cercare di rubargli un po' il ritmo e attaccarsi Però piano piano si sta staccando, vedi, anche Umbe non riesce. Però Umbe è stato tirato un po' più in là. È stato tirato un po' più in là rispetto agli altri due, ma si vede che c'è stato un po' di bagarre. Ricordiamo prima l'incrocio tra Matte e Pippo. Sicuramente quello gli ha fatto perdere un po' di tempo.
E allora Henry continua ad andare su tempi abbastanza veloci e a dire abbastanza un po' riduttivo, perché Fede prova a rincollarsi. Buono anche Tarta, che non sta perdendo troppo da Fede. E eccolo lì Greg che spunta dall'ultima curva, che dà sul rettilineo nel dietro, però è lontano, è molto lontano dalla terza posizione. Quindi direi che il podio si sta cominciando ad affermare. A meno che non ci siano colpi di scena adesso, lì ormai le posizioni sono fatte. Ma la nostra attenzione si deve necessariamente spostare qua dietro. Pippo E su proprio Matte. mentre lo stavo dicendo, Pippo fa una staccata che non sta né in cielo né in terra su Matte, lo Ma prende. neanche sulla pista, perché è incredibile. Cioè, comunque vedevamo che c'era già Matte che stava scodando già da un po' e andava largo molto spesso. Intanto vediamo qua, Eccoci qua, non è un replay, non è un board, è un ma board. è Matte che cerca di Di riprendere, nuovo ce la dentro! fa. Mamma! Sono affiancati, cosa fa? Riesce a stargli davanti? No, Pippo non Sono rinuncia. vicini, vediamo come escono dalla staccata qua. Li prevedo tutti e due storti? No, riescono a Pippo rimanere, cerca ma un Pippo è incrocio, ma non cucito. ce la fa. Ma È l'altra curva difficile, quella curva è davvero difficile cercare un incrocio. più che altro devi provare ad uscire meglio per poi, esatto, portare l'attacco qui come sta facendo. Vediamo stavolta Matte addirittura sullo Va un po' sporco. sullo sporco, Rischiosissimo. Se lì È si andato a girava raccogliere le erano patate. Se lì si girava erano cavoli. E attenzione però, Pippo non ci sta, di nuovo dentro, di nuovo chiamato l'incrocio Matte, di nuovo all'esterno. Anche stavolta ce la fa, ma che spettacolo. I due team dell'Alfa Marameo e della Piaggio Monster sono affiancati da un settore intero. E adesso di nuovo sul rettilineo principale. Sì. Però vediamo perché Pippo all'interno adesso, qui è difficile perdere la Vediamo, curva. Matte se sei cerca all'interno. ancora, vedi. È Frenata proprio estrema. difficile, però no, non ce la fa. Wow, Però si affianca ancora all'esterno. affiancati. Mamma mia, di nuovo in on board con Matte. Si prova a trovare uno spazio, ma anche Pippo cerca un po' di coprire tutte le possibili entrate. Possiamo dire che se il podio è già stato confermato in questi ultimi 2-3 minuti di gara, qua dietro ancora di confermato non c'è assolutamente nulla. A chi arriva sesto è tutto da scoprire. Guarda che roba, sono incollati. Di nuovo Matte, di nuovo in incrocio, di nuovo in questo settore per un altro giro. Ragazzi, mancano 1 minuto e 36, ma meno male, perché sennò il cuore qui comincia a non sostenere più. E adesso Matte allora riesce di nuovo davanti, di nuovo Pippo dietro. Riesce a tenersi la curva, Attenzione, no! Pippo si butta dentro. Mamma Però mia. lascia giustamente lo spazio e Sì, quindi Matte tiene la posizione. Vediamo se stavolta cercherà adesso in quest'ultima parte. Stavo e infatti dicendo si che butta stavolta non è dentro, riuscito bene, ma vediamo dove stacca Matte, ancora sulla terra. Si vede mamma che mia. ha trovato delle belle patate che vuole assolutamente raccogliere per stasera a cena. No, è che però fa veramente una traiettoria particolare lì sul cordolo, perché va molto largo, Molto esterno, e estremamente poi dopo largo, stringe molto forte. e riesce a portare tanta velocità in curva per rendere difficile a Pippo, anche se all'interno, di affiancarlo. Intanto Harry e Fede sono ancora molto distanti. Però vediamo Harry che comunque Tarta non è riuscito a recuperare ancora, ma anzi si è aumentato un po' secondo me il distacco da Fede. Sì, penso che comunque il ritmo di Harry e Fede sia ancora troppo più elevato per Tarta in questa fase di gara. Di nuovo Pippo all'interno, no, stavolta si deve ricredere, era veramente un po' troppo assassina come mossa. Mancano 31 secondi ragazzi, quindi direi che mancano 2 giri. Questo 2 giri alla fine. Questo è il giro in cui scadrà il cronometro, il prossimo è l'ultimo. Henry che si trova adesso negli scarichi di Toby, che purtroppo vedrà una bandiera blu. Giornata grigia, purtroppo non menzionato molto in questa gara. Speriamo che nella prossima vada meglio. Ecco qua, si fa da parte in modo molto corretto. Di nuovo Pippo e Matte che passano sull'ultima curva. C'è da dire a discapito del team di Kia Lenovo, che era l'unica squadra a presentarsi su questa pista per la prima volta, mentre tutti gli altri ci hanno già corso per almeno 2 volte, alcuni anche soltanto una, ma insomma la pista la conoscevano, quindi vedremo. Intanto vediamo che è scattato l'ultimo giro. Esattamente. L'ultimo giro vediamo che oramai Harry si è creato una gara veramente favolosa. È un ha giro un d'onore. distacco dal secondo abnormico. Non ci starebbe neanche il Mugello in mezzo in quel distacco. È diverso da Pomposa, Veramente perché qui incredibile. non era un ritmo infermabile, era un ritmo che riuscivano a sostenere in altri 2 piloti, ma purtroppo c'è stato l'incidente. Non sapremo mai cosa sarebbe successo se non ci fosse stato l'incidente, Sicuramente siamo però sicuri erano che ci appaiati. sarebbe stata una bella bagarre. E ci siamo, ultima curva per Harry, il traguardo. E quindi Harry vince il Gran Premio di Chioggia e porta a casa un'altra vittoria. Veramente complimenti.
Ancora una volta questo- si riconferma su questa pista. Questo fa bene per il campionato, guardatelo, contentissimo anche qui. Fede secondo, Terzo Tarta per le Terzo grazie dell'incidente tra Fede e Greghi. E quarto Greghi veramente assurdo, che non ha ancora tagliato il traguardo, ma a breve arriverà lo ora, farà. arriverà Ed ora. è veramente stato incredibile, perché il Guarda- modo in cui ha ripreso il gruppetto finale è stato incredibile. Guarda quanto si è staccato Umbe alla fine dai due duellanti che vedono Matte passare come vincitore di questo su Pippo. duello. Allora, sesta posizione per Matte, settimo Pippo, davvero un risultato sottotono se consideriamo che a Pomposa ha fatto una rimonta infernale, sembrava davvero... Io ti dico, l'avevo considerato come contendente al titolo. Ma dici con che è un Pomposa. risultato sottotono? È stata un'ottima gara da parte degli altri? Perché comunque io non l'ho visto sottotono. Ha fatto una buonissima era gara con agguerrito. degli ottimi duelli. Ma sai cosa? Io ho visto che davanti ci sono visti dei ritmi infernali. Cioè, i tre davanti hanno veramente scremato il gruppo a una velocità eccellente. Tarta mi ha sorpreso. Lui, secondo me, è quello che ha fatto la gara più inaspettata in In questo realtà frangente. credo che abbia fatto il suo compitino. Lui si era messo sicuramente nell'obiettivo di fare bene qua a Chioggia. Ha fatto il suo compitino. Ed è un È stato podio- anche molto fortunato per l'incidente comunque che c'è stato, perché andava detto però comunque sì, era ha- fuori dal podio. Però dopo ha guadagnato è stato una bravo posizione. perché comunque aveva un ottimo ritmo. Era un Sicuramente ritmo- aveva un ritmo molto più veloce rispetto a quello del gruppetto finale. Quindi comunque sicuramente quella posizione lì se la meritava fino in fondo. Va bene, questi sono i risultati e faremo altre considerazioni, però prima passiamo alle interviste. Ciao Tarta! Ciao Franz! A inizio gara c'è stato un brutto contatto, ma uno ancora più brutto che credo sia stato il motivo per cui sei arrivato terzo. Ma guarda, ti dirò, come dice sempre una grande persona che stimo, ovvero Tedua, fortunato nel gioco ma non in amore. Purtroppo oggi ho avuto fortuna, sono stato girato, toccato da Umbe in 1000 modi diversi, ma i più forti vincono sempre. Oggi un terzo posto che mi sta un po' stretto forse, però grazie al nuovo sponsor, ai nuovi team, sta girando bene, vedo bene questa stagione, questo campionato. E con questo terzo posto, come sono le tue aspettative per il resto del campionato? Bah, ovviamente l'idea è di mantenere questo terzo posto, però il team Peugeottina lo vedo tanto cattivo e rancoroso, soprattutto dopo queste prime due performance. Molto bene Tarta, grazie mille, alla prossima gara. Niente, grazie a voi, viva la Ciao Fede! Ciao! Il leoncino della Peugeot si è risvegliato. Dopo un disastroso risultato a Pomposa, oggi a Chioggia ti sei riconquistato il podio con una seconda posizione. Sì, allora, seconda posizione non meritata, terza meritata. Purtroppo ho fatto un errore e ho ucciso Greghi. È una cosa che non si dovrà più ripetere, mi dispiace tanto. Però il feeling col kart era buono, ho rivalutato molto Pomposa perché le vecchie gare mi sono piaciute così. Questa volta è andata bene, diciamo, anche come tempo sul giro mi sembrava ottimo. A proposito di questo brutto impatto con Greghi, come credi si risolverà? Non lo so, io credo di avere tutta la colpa, quindi sarò io a scusarmi sicuramente. Grazie mille Fede, in bocca al lupo. Grazie. Ciao Harry! Ciao Franz. Di sicuro non ti vuoi arrendere questo campionato, è solo l'inizio e già 2 prime posizioni. Mi sembra un inizio di campionato familiare questo, no? Pomposa e Chioggia. Diciamo che mi aspettavo andasse bene a Chioggia come è andata a Pomposa, visti i trascorsi. Adesso si va in quel punto del campionato dove non dobbiamo mollare a differenza dell'anno scorso, dove sono un po' più incerto su quello che succederà. Però l'importante era massimizzare quello che succedeva fino ad oggi e l'abbiamo fatto, quindi siamo estremamente contenti. Non ci aspettavamo di arrivare a pieni punti alla seconda gara. Credi che se non fosse stato per Greghi e Fede sarebbe cambiato qualcosa nel podio? Beh, se Greghi e Fede non avessero fatto l'incidente, la battaglia sarebbe continuata fino alla fine, questo è sicuro, perché anche quando ho provato a tirare un po' di più per allungare il distacco non ce n'era. Minimo errore, Greghi era già dietro e lui staccava veramente forte in fondo all'ultima curva, però c'erano dei settori dove io riuscivo a fare meno strada, dove andava bene, quindi mi sento di dire che forse sarei riuscito a vincere, però è tutto un forse, perché anche gli altri due avevano il mio stesso ritmo e quindi c'erano dei punti in cui andavo più forti io, dei punti in cui andavano più forti loro. Sarebbe stata una bella battaglia, ma sono contento che è così. Grazie mille Harry, in Grazie bocca a al te, lupo. Franz. Ed eccoci quindi al podio del GP di Chioggia. Vediamo al terzo posto un super Tarta mitico
che veramente ha fatto una gara strepitosa oggi. È un podio che fa bene al morale per Ostellatese. Davvero bello vederlo lì, è tornato sul podio. Uno comunque dei protagonisti del GP Maestoso. Eccolo qua, Fede in seconda posizione. Torna anche lui dove si merita di stare. Certo c'è stato il contatto, si è preso tutte le colpe, ma ottima seconda posizione. Adesso invece standing ovation per il pilota che è arrivato primo ancora una volta qui a Chioggia, ormai confermata a casa sua, Harry, che sale ancora sul podio, stringe la mano ai suoi colleghi e adesso ascoltiamo l'inno nazionale. Ed è con questo meravigliosissimo podio che ci ricordiamo che Greggy alla scorsa gara aveva annunciato di non avere nemici, ma a quanto pare la Peugeottina Team non ci sta e non ci stava neanche in curva a quanto pare, perché però c'è da dire, molto sportivamente Fede si è preso tutte le responsabilità dell'incidente. Certo è che Greg questa cosa ha fatto un po' male nella classifica generale e ha fatto molto male anche a Pippo quel settimo posto, davvero preoccupante per la vista del campionato. Infatti ecco qua la classifica finale, dove vede ancora Harry primo, ancora dopo la seconda tappa di campionato, ancora a punti pieni. Eh sì, proprio come lo scorso campionato siamo iniziati con doppia vittoria per il team della Ford. Devo dire un risultato molto che fa sperare, diciamo 20 punti pieni, 7 di vantaggio su Greg, Tarta che si trova in mezzo ai big e invece il midfield che si prepara ad essere fuoco con una risalita incredibile della Peugeot.